Eccoli qui, principini Saiyan, sempre in mezzo ai piedi, eh? Ehi, fratello, aspetta un attimo, con chi ce l'hai? Ce l'hai con noi per caso? Sì, bro, se sei venuto qua a rompere le palle del drago, dillo, fratello, chi cazzo sei? Hai visto, bro? Si chiama Principini. Quanto l'odio. Com'è che mi ha Ha chiamato? detto Principino. Poi cosa ti dico? Questo non sa neanche rappare, bro. In una sfida rap lo Al scioglierei. massimo lo scongeleresti. Si chiama Freezer, bro. Cazzo. No, ma non ha importanza, perché adesso ci penso. Ehi, guardate qua. C'è un frigo spento che funziona a metà. Adesso vi spedirò nell'altro mondo con la mia ultima forma.